Oggi sempre più in calo l'annuncio del presidente Zaia. Lunedì 1 febbraio riapriamo le scuole superiori, studenti per ora in presenza al 50%, alla fermata dei bus vigilanza anti-assembramento. L'ospedale di Conegliano è Covid free, chiuso il reparto dedicato ai pazienti colpiti dal virus. La decisione ha permesso di riportare alla normalità attività chirurgica. Maresana, anziano rimane impigliato nel cardano del trattore, inutile ogni tentativo di soccorso. Pietro Parnasso è morto sul posto, indagano i carabinieri. Damiani, 58enne immobilizzato e rapinato di notte in casa. Mi stringevano così forte che pensavo di soffocare, racconta. Tentata intrusione anche dalla deputata Angela Colmellere. Atto di vandalismo a Caunata di Montebelluna, dove i bambini transitano per andare a prendere l'autobus. Interviene l'assessore Borgia a ripulire il marciapiede dai vetri. Nuovo polo logistico del colosso dell'e-commerce Amazon in prossimità del casello di Meolo Roncade. Il discusso progetto ancora alle prime battute e al vaglio dell'amministrazione comunale. In vista del giorno della memoria, da domani a Treviso 3 totem con lo stesso senso delle pietre d'inciampo, a tirare l'attenzione sulla tragedia dei lager e in particolare degli omosessuali che vi furono deportati. Telespettatori di Antena 3, buonasera e ben ritrovati. Il telegiornale di Treviso, dunque in primo piano subito l'andamento dei contagi che scende ancora in Veneto, e questo dà il là dalla possibilità, il governatore Zaia l'ha data questa mattina, la possibilità di annunciare che la prossima settimana dovrebbero riaprire le scuole superiori. Se non ci saranno cambiamenti repentini di scenario nelle prossime ore, nei prossimi giorni, io ho già dato disposizioni all'assessore De Berti ieri di attivarsi per i trasporti, per lunedì apriamo le scuole. L'annuncio del presidente Zaia, atteso da famiglie e studenti delle scuole superiori del Veneto, al momento ancora in didattica a distanza in virtù dell'ordinanza regionale in scadenza il 31 gennaio. Le modalità di ripartenza verranno discusse nelle prossime ore. Mi sembra di capire che prudenzialmente si andrà verso il 50% in questa prima fase. Dovremmo monitorare fortemente il tema scolastico, perché comunque non è che si va in diminuzione del rischio. Verranno anche definiti gli aspetti relativi al trasporto scolastico. Verranno assunti anche, e ci sarà la figura, ad esempio, di una nuova figura dello steward. Steward che alla fermata degli autobus faranno veicolare i ragazzi verso i diversi mezzi a disposizione per evitare assembramenti. La decisione di aprire le scuole, sottolinea il presidente Zaia, arriva alla luce dei dati del contagio. Adesso, dice, abbiamo un calo di 25 giorni. E a proposito di numeri, quasi dimezzato quello dei veneti attualmente positivi, 44.519. Considerate una settimana fa eravamo 90.000. Ciò vuol dire che si negativizzano e non c'è più ingresso di nuovi positivi. Segnali positivi anche dagli ospedali, con 900 posti letto in meno rispetto al picco registrato in questa seconda ondata. Scende anche l'R Conti, che la settimana scorsa in Veneto era di 0,81, il secondo migliore in Italia. Numeri che portano il pensiero a venerdì, quando ci sarà una nuova valutazione del Comitato Tecnico Scientifico sull'assegnazione delle fasce di rischio. Io spero che la prossima settimana ci regali anche la possibilità di essere rivalutati per la zona gialla. E a proposito di valutazioni, i governatori della Lega hanno rinnovato la richiesta di una revisione immediata delle procedure per determinare il colore delle regioni. Ma il fronte caldo di questi ultimi giorni riguarda le forniture dei vaccini. Stanno arrivando in queste ore in diverse regioni le prime fiale Pfizer delle circa 455.000 previste per questa settimana, 50.000 quelle attese domani in Veneto. Sembra dalle ultime notizie che Pfizer torni a regime con le forniture, addirittura con qualche anche, posso dire, timida apertura per fare qualcosa di più. E io penso che le carte bollate non ci servono, noi preferiamo i vaccini. Ritardi anche per il vaccino AstraZeneca, in validazione in queste ore da parte di EMA. Degli 8 milioni previsti ne arriveranno 3,4 in Italia, dove continua senza intoppi la fornitura di Moderna, ma si guarda con fiducia anche a quello di Johnson & Johnson e Reitera. È uno scenario che ci permette di dire, insomma, che alla volta di febbraio-marzo dovremmo vedere un po' più di, come si può dire, di movimento nelle vaccinazioni. Infine un'ultima considerazione sulla crisi di governo, forse vicina ad una soluzione. Immagino che o ci sono numeri veri o si debba andare a votare, punto. Non ci vedo altre soluzioni.
Torneremo a parlare fra poco sia delle riaperture delle scuole che della situazione dei contagi, peraltro con una polemica in corso proprio sul cosiddetto Veneto rosso scuro, ma ne parleremo fra pochissimo. Però incombe anche la crisi di governo, quindi l'aggiornamento di queste ultime ore è che il Presidente del Consiglio Giuseppe Conte salirà al Quirinale domani dopo un passaggio in Consiglio dei Ministri per comunicare le sue intenzioni e poi appunto al Quirinale per rassegnare le dimissioni, come si stava dicendo anche in queste ore. Il percorso che potrebbe essere tracciato è quello di una dimissioni per ottenere un reincarico, quindi dimissioni lampo per ottenere il reincarico per il cosiddetto Conte Ter, evidentemente con una maggioranza diversa, forse con i costruttori o responsabili, insomma con altre intese, e poi ovviamente c'è da capire se questo porterà, se si arriverà a questo obiettivo. C'è anche chi evidentemente chiede ad esempio un governo di unità nazionale con un'altra figura al posto di Conte. Allora proprio nel sondaggio di questa sera ci concentriamo sulla figura del Premier, la figura di Conte. Vediamo il sondaggio che lanciamo questa sera, che abbiamo lanciato nel corso dei nostri telegiornali. Crisi di governo, cambiare il Premier, se per voi è sì la risposta insomma ideale per uscire da questa crisi, 0422 162 6691, se per voi invece no, 0422 162 6690. La chiamata come sempre è gratuita. Il risultato, l'esito del sondaggio come sempre ci sarà a Ring questa sera nel corso del nostro talk show. Il tentativo insomma di Conte è quello anche di disinnescare la bomba del voto, poi previsto in Senato mercoledì la relazione del Ministro della Giustizia Bonafede proprio sulla giustizia, dove potrebbe appunto andare sotto al Senato ancora una volta. E l'altra alternativa evidentemente, l'abbiamo sentito, è quella del voto. Allora un Conte Ter oppure il voto? Cosa ne pensano i cittadini? Sentiamo. Meglio un Conte Ter o meglio tornare a votare secondo te? Meglio Conte. Continuiamo così? Sì. Conte ha fatto solo dei disastri e con le elezioni sarebbe un ulteriore disastro. E io sono convinto che è meglio andare al voto, anche perché avere uno Stato provvisorio ancora e magari si trova fra 2 o 3 mesi ancora a punto e a capo, è meglio fare una cosa diciamo radicale, ecco, diciamo così. Ecco. Meglio un Conte Ter. Sì. Sarebbe troppo rischioso andare a votare? Sì, no, in questo momento andare a perdere tempo per fare elezioni non è una cosa accettabile. Assolutamente tornare al voto. Così almeno risolviamo il problema? Direi di sì, che non è un problema irrisolto da quando è partito, visto che non l'abbiamo neanche deciso noi. Devono trovare un accordo in un modo o nell'altro, per me, e poi si andrà a votare sicuramente. Al voto. Al voto. Scegliamo noi. Direi tornare al voto. Tornare al voto? Sì. Sì. In questo momento qua con la pandemia come si fa a stare senza governo? Si perde tanto tempo, quindi bisogna vedere cosa conviene di più. Il problema è non è il momento giusto, questo è poco ma sicuro. No, secondo me un bel voto fatto bene con le dovute maniere darebbe una situazione un po' più chiara. E poi c'è, come dicevamo, sul tema dei contagi, un po' la discussione di queste ore che riguarda la nuova mappatura del contagio in Europa elaborata dalla Commissione appunto europea e riferita agli spostamenti legati alle varianti del virus. Quindi parliamo del Veneto. Una classificazione che non ha, lo diciamo subito, effetti sulla modulazione interna all'Italia in fasce, ma ha degli effetti evidentemente per gli spostamenti nella zona europea. La mappa è stata illustrata, come vedete, dal commissario alla giustizia Didier Reynders, che ha mostrato una simulazione elaborata dal Centro Europeo per la Prevenzione e il Controllo delle Malattie. L'Italia è tra i paesi dell'Unione Europea con alcune zone che sarebbero indicate nella categoria rosso scuro, come vedete, cioè area ad alto rischio Covid, applicata alle zone in cui il tasso di notifica delle infezioni di 14 giorni è di 500 o più su 100.000 abitanti. Queste aree sarebbero sottoposte, questo è l'effetto, all'obbligo di test e quarantena per poter viaggiare nell'Unione Europea, e tra queste zone indicate ci sarebbe anche il Veneto, oltre alle Friuli Venezia Giulia,
Giulia e l'Emilia Romagna. La Regione ovviamente con una nota smentisce e poi protesta. Immagino, spiega Zaia appunto in una nota del pomeriggio, che l'Unione Europea parta dalla considerazione che i dati italiani siano uniformi. Questo dice un errore di fondo che porta a dati fuorvianti. Bisogna ribadire, come ha già fatto per l'ennesima volta, che il numero dei positivi a settimana su 100.000 abitanti dipende dalla positività che si trovano facendo i tamponi. Basta applicare la proprietà transitiva, ma anche stavolta sottolinea non è stato fatto, secondo la quale chi fa tanti tamponi trova tanti positivi, chi ne fa meno ne trova meno. In Veneto, continua, arriviamo a farne 60-65.000 al giorno. In altre regioni magari se ne fanno un decimo. È quindi ovvio che non si possono mettere a confronto regioni che fanno tanti tamponi e altri che non ne fanno. E successivamente c'è stata anche una nota dei governatori congiunti sia del Friuli Venezia Giulia che del Veneto, ma anche dell'Emilia Romagna, a Bonaccini, che dicono: imporre ai cittadini delle nostre regioni l'obbligo di test e quarantena per poter viaggiare nell'Unione Europea significherebbe penalizzare le amministrazioni che effettuano il maggior numero di tamponi. Quindi c'è la protesta, insomma, dei governatori su questa mappatura che sta creando numerose polemiche. Intanto torniamo allora a parlare della scuola. In ogni caso, lo dicevamo, gli effetti di questa mappatura non sono sulle fasce in Italia. I contagi comunque sono in discesa in Veneto, si spera in una fascia gialla nazionale, e questo appunto porterà all'apertura delle scuole. La Marca trevigiana è pronta? Sì, vediamo. Scuole superiori, studenti di nuovo in presenza dal 1° febbraio. L'annuncio del presidente del Veneto Luca Zaia non coglie impreparate le province. Commentiamo positivamente questo rinizio del mondo della scuola, siamo pronti, affineremo gli ultimi dettagli in un tavolo che si terrà in settimana assieme al prefetto, assieme al dirigente scolastico e MOM. L'auspicio è sempre quello di partire in modo tale per poi non fermarsi più e vediamo cosa succederà. Già durante le feste di Natale, in vista della riapertura poi slittata, fissata al 7 gennaio, erano pronte entrambe le eventualità, presenza al 75 o al 50%. La scelta più cauta trova d'accordo il presidente Marcon. Penso che sia l'atteggiamento giusto, e cioè quello di partire con un atteggiamento prudenziale che testi sul campo il sistema, che sulla carta è pronto a dare risposta ai servizi da fare in sicurezza, tanto come trasporti che come mondo scuola. Marcon che condivide anche l'impiego di steward alle fermate dei bus. Quella vigilanza necessaria che non faccia poi sì che ci siano magari degli autobus i primi pieni e gli ultimi che viaggiano vuoti. 110 mezzi in più grazie all'aiuto dei privati che MOM si prepara a mettere in campo, ma al di là della stretta logistica rimane la soddisfazione di poter far tornare in classe i ragazzi. Sono sì contento che parta e spero che parta, ribadisco, senza fermarsi più. 30 secondi di pubblicità, poi ancora il Covid, ma non solo, c'è anche molta cronaca. Rieccoci in diretta. Allora, l'ospedale di Conegliano non ha più il reparto dedicato ai pazienti colpiti da coronavirus, è Covid free e questo permette di riportare da stamattina alla normalità l'attività chirurgica. L'attività chirurgica avrà più offerta di ricovero, in quanto i pazienti Covid positivi che venivano ricoverati nell'ospedale di Conegliano avevano trovato una localizzazione nell'ambito del polo chirurgico. Questo è uno dei primi effetti del ritorno alla normalità per l'ospedale di Conegliano. Giovedì scorso infatti è stata presa la decisione di chiudere il padiglione dedicato ai malati di coronavirus, accorpando tutto all'ospedale di Vittorio Veneto. Questo a seguito del continuo calo di ricoveri per una struttura che ha contribuito in maniera importante a gestire il contagio in Sinistra Piave. Nella seconda ondata, a partire da luglio, sono stati ricoverati presso il presidio di Conegliano circa 200 pazienti Covid positivi, gestiti nei vari livelli di intensità di cura. Da oggi dunque l'ospedale della città del Cima torna lentamente alla normalità per l'assistenza ai pazienti colpiti da altre patologie diverse dal Covid. Attenzione massima a quelle tumorali. Chiaramente, ma questa era un'attività che veniva già predisposta anche nel periodo Covid e non è mai stato effettivamente ridotto a quel tipo di attività, cambia solamente il modello organizzativo con cui verranno ridistribuite e riallocate le attività di ricovero. Pronto soccorso comunque aperto per chi presenta sintomi da contagio Covid. Verrà sicuramente individuato con tutte quante le tecniche che ci permettono di fare una diagnosi precoce e se dovesse risultare positivo verrà ridistribuito su un percorso, all'interno di un percorso codificato
unificato che include tutta la rete dei servizi della ULSS 2, ma a livello territoriale sicuramente il polo di riferimento sarà quello di Vittorio Veneto. La cronaca adesso, a partire dalla tragedia avvenuta a Resana, a perdere la vita un agricoltore. Una tragedia che si è consumata in un istante. Un agricoltore di 79 anni stava effettuando dei lavori in un campo dietro l'abitazione quando è rimasto agganciato con i suoi abiti per un braccio dal cardano. L'anziano, Pietro Perinasso, è morto stritolato dal mezzo agricolo. A lanciare subito l'allarme una parente che ha sentito le urla dell'uomo. Sul posto i carabinieri di Castelfranco, lo Spisal e i sanitari del SUEM 118. Purtroppo per l'agricoltore non c'era più nulla da fare. Secondo i primi accertamenti il 79enne doveva tagliare della legna, lavori che era abituato a fare. Il drammatico incidente è avvenuto in via Brentanella a Resana. La notizia si è subito diffusa in tutto il paese, dove Pietro era molto conosciuto. Aveva lavorato per anni assieme al papà del sindaco Stefano Bosa. Lavorava con mio papà, quindi capisci, la conoscenza era diretta. Poi praticamente ogni mattina lo trovavo qui in edicola o anche fuori dal municipio a parlare con la gente. Comunque una battuta c'era sempre, quindi una persona veramente molto cara per me, ma penso anche per molti altri residenti qui di Resana. Per anni aveva lavorato in un magazzino di materiali edili in paese, sempre pronto alla battuta, cordiale con tutti e molto attivo, aiutava nella sagra e faceva parte di diversi gruppi. C'è parte del gruppo di agricoltori del paese, sicuramente questa persona si dispiace molto per quello che è successo, perché era davvero conosciuta nel paese. Pietro Perinasso lascia la moglie e 2 figli. E poi le indagini sulla violenta rapina in casa avvenuta a Miane, vittima un 58enne che racconta ai nostri microfoni la terribile esperienza. Intanto in paese anche l'abitazione dell'ex sindaco e parlamentare Angela Colmelere è stata colpita. Un minorenne, secondo me aveva 16 anni, una roba così. Oh, e mi ha spiazzato così, là. L'altro, secondo me, era un marocchino, non le curte, e ha detto molilo, se no mi sarei morto sofega. Racconta così Antonio De Mori la rapina subita nella sua casa di via Carmine a Miane. Un pessimo regalo, l'aggressione è avvenuta la notte del suo 58esimo compleanno, il 18 gennaio scorso. È successo che all'1:15 e venisse dentro questi 2 i magri là, di là del tavolo e mi ha spiazzato. Antonio vive da solo al piano terra di questa casa, una stanza con un bagno per questo boscaiolo che mai avrebbe pensato di essere rapinato in casa. Chi ha portato via? 260 euro. Ma proprio aggredito, cioè preso uno? Sì, proprio messo così, proprio. Bloccato ma anche malmenato, con contusioni importanti al braccio destro che hanno imposto un passaggio all'ospedale per dei controlli. Rapinatori spariti in pochi secondi e indagini in corso da parte dei carabinieri, ai quali non è sfuggito il fatto che il cane di guardia alle case non abbia abbaiato agli aggressori. Che Miane sia nel mirino dei malviventi lo testimonia anche l'ex sindaco onorevole Angela Colmelere, che qualche giorno fa ha subito un tentativo di intrusione. Sì, ci sono stati degli episodi anche vicini a me e quindi a maggior ragione questi toccano quando comunque arrivano vicino, ci si rende conto maggiormente di che cosa si tratta. Dal sindaco, oltre alle raccomandazioni ai cittadini, l'annuncio di un potenziamento della sicurezza in paese. Implementeremo quella che è la sicurezza del nostro territorio a breve, abbiamo in programma di valutare dei varchi, comunque delle telecamere che ci aiuteranno a monitorare il nostro territorio. Certo, purtroppo allo stato attuale, forse probabilmente perché nelle piccole comunità siamo in pochi, le case non sono tutte abitate, vengono agevolati questo tipo di persone che agiscono in questa formula, insomma. Ancora la cronaca, un furto in ospedale, una donna denunciata dai carabinieri. È stata ricoverata in ospedale al Cafoncello per essere sottoposta ad un intervento chirurgico lo scorso autunno. Tutto era andato bene, la donna, un'anziana del Bellunese di 84 anni, dopo qualche giorno è stata dimessa, ma al momento di recuperare le sue cose si è accorta che le mancava l'anello con diamante. Lo aveva portato con sé perché le era caro e non se ne separava mai.
ma non avrebbe mai pensato che qualcuno potesse mettere mano nei suoi effetti personali. Eppure è accaduto, nonostante i consigli dei sanitari a non lasciare nelle stanze dei reparti oggetti di valore. Così, una volta accertato che l'anello era sparito, immediatamente è stata presentata una denuncia ai Carabinieri di Treviso. Gli accertamenti degli investigatori dell'Arma, in collaborazione con la struttura ospedaliera, hanno consentito di risalire ad una straniera, anch'essa degente presso la struttura sanitaria nello stesso periodo dell'anziana, e soprattutto sua compagna di stanza. Si tratta di una rumena di 38 anni con dimora nella Castellana, già conosciuta alle forze dell'ordine per il reato di ricettazione. Dopo gli accertamenti è stata disposta dall'autorità giudiziaria la perquisizione dell'abitazione della donna. I carabinieri hanno trovato nella casa della rumena l'anello di pregio della vittima. La 38enne è stata denunciata a piede libero per il reato di furto. E poi a Caonada di Montebelluna, con un atto di vandalismo nella zona dove i bambini transitano per andare a prendere l'autobus, è intervenuto direttamente l'assessore Borgia a ripulire il marciapiede dai vetri. Un post denuncia su Facebook, quello fatto dall'assessore all'istruzione del comune di Montebelluna Claudio Borgia, intervenuto personalmente ieri sera a Caonada dopo la segnalazione da parte di un nonno vigile di un atto di vandalismo. Ha visto qui un porcile di vetri rotti, bottiglie, hanno spaccato l'antincendio, non sapendo chi chiamare sono venuto personalmente, perché domani mattina qui in questo tratto passano i bambini delle scuole elementari che prendono l'autobus e vengono accompagnati a guarda bassa, e non posso permettere che ci siano dei vetri rotti e che i bambini si facciano male. Armato di scope e palette è stato lo stesso assessore a ripulire la zona, raccogliendo i frammenti di vetro sparsi sul marciapiede. Questi sono 3 antincendio rotti e domani dovranno venire i dipendenti comunali a sistemare. Alla fine l'assessore si rivolge direttamente agli autori del vandalismo. E non è la prima volta che succede, che continuano a fare i propri porci comodi. Dico che è ora di finirla, perché non è possibile. Allora la prossima volta lo faccio fare a voi, va bene? È ora di finirla. Fa discutere il progetto di un nuovo polo logistico del colosso dell'e-commerce Amazon in prossimità del casello di Meolo Roncade, la richiesta preliminare al vaglio dell'amministrazione comunale di Roncade. Nessuna decisione presa, ma se ne parla. L'amministrazione di Roncade è in fase di valutazione dell'istanza preliminare in cui Amazon esplicita l'intenzione di sbarcare nel Trevigiano con un polo logistico nell'area in uscita dal casello Meolo Roncade all'incrocio con la Treviso Mare. La proposta ci è arrivata dalla proprietà, una società che ha sede legale a Verona, la Faresi SRL, la società che dovrebbe attuare, e quindi soggetto attuatore dell'investimento, che è la TecBau, una società piemontese, e l'utilizzatore finale è appunto indicato come Amazon Italia Logistica SRL. Si tratterebbe di un magazzino di 59.000 metri quadrati che insiste su un'area complessiva di 180.000. Un deposito robotizzato, ma in cui ovviamente hanno indicato anche il tipo di impiego come lavoratori che verrebbero chiamati ad operare nello stabilimento medesimo, che ha previsto ingresso ed uscita di camion, di tir, che andrebbero a ritornare dopo esservi arrivati nei nodi autostradali. Ha aperto il confronto con i consiglieri e i sindaci dei comuni contermini, le cui arterie viabili potrebbero essere interessate, e gli enti competenti per raccogliere un parere preventivo. Al vaglio diversi aspetti. Non è soltanto un impatto ambientale che dobbiamo tenere presente, è anche l'impatto sul luogo, è anche l'impatto sul traffico, è anche l'impatto sulla vita della comunità, e poi c'è naturalmente anche l'aspetto dell'occupazione. Intanto il primo step è la conferenza dei servizi fissata per il 12 febbraio. Ci si avvicina alle cerimonie del giorno della memoria. Da domani in città 3 totem con lo stesso senso delle pietre d'inciampo, attirare l'attenzione sulla tragedia dei campi di sterminio, ma in particolare degli omosessuali che vi furono deportati.
Non pietre ma totem d'inciampo, i tre che il coordinamento LGBTE di Treviso ha chiesto e ottenuto dall'amministrazione comunale di posizionare in città per sottolineare, in occasione della giornata della memoria, la deportazione nei lager nazisti degli omosessuali. Dal 26 gennaio e per un mese nelle aree pedonali di Piazza Indipendenza, Piazza Pola e Corte San Parisio dei pannelli triangolari, come il triangolo rosa cucito sulle divise dei prigionieri, riporteranno storie e testimonianze di quella persecuzione. Non è la prima iniziativa che il coordinamento promuove a Treviso. L'amministrazione comunale, dal canto suo, l'ha accolta di buon grado. Perché non riportare delle testimonianze che sono testimonianze storiche? Ovviamente c'è un taglio, una lettura, ma come siamo abituati a vedere delle letture al femminile piuttosto che delle letture d'altro tipo, anche questo è un pezzo di storia che riteniamo i cittadini debbano conoscere. In maggioranza tutti concordi, i tempi delle manifestazioni di protesta sotto Cassugana sono lontani, piena collaborazione sul fronte della lotta alla discriminazione di genere, tanto più quando si rimanda alle atrocità dei campi di sterminio. Chi avrà voglia si fermerà nelle piazze e leggerà la storia riportata nella giornata della memoria, quindi nulla di strano, reputo che sia un gesto assolutamente di diffusione della cultura e di attenzione in una giornata che deve farci riflettere. Adesso lo sport, il basket, la De Longhi oggi ha annunciato la risoluzione consensuale del contratto con lo statunitense Jeffrey Carroll. Intanto si esamina, si analizza la partita di ieri, una partita importante contro la capolista Armani Milano, è un'impresa sfiorata dagli uomini di coach Menetti. In partita a Treviso c'è stata sempre e questo è già un grande obiettivo raggiunto dal quintetto bianco-celeste in campo al Palaverde contro la capolista, l'Armani Milano di Ettore Messina. Punto a punto nella prima metà del match, addirittura appaiati al termine del terzo quarto sul 65 pari, poi due triple sul finale che la De Longhi non c'entra decidono la vittoria per i lombardi. È stata una bella partita, abbiamo fatto ciò che ci eravamo detti e la squadra comunque è stata brava a mettere in campo aggressività anche contro una squadra come Milano, che è risaputo che è una tra le più forti anche in Europa. Ma Treviso ha mostrato progressi di cui far tesoro, conferma anche Sokolowski. Loro si sapeva, sono un'ottima squadra, sono una squadra di Eurolega. Noi abbiamo fatto una grande partita e ci sono visti dei grossi progressi anche dal punto di vista difensivo, soprattutto rispetto all'inizio della stagione, quindi sì, abbiamo perso, però sono soddisfatti della partita che hanno messo in campo. Non accetta complimenti Max Menetti, quelli dice si fanno dopo le vittorie. Nessun appunto macroscopico da fare ai suoi, che l'esperienza fatta ieri con Milano possono già metterla a frutto domenica prossima. L'accontentarsi in una sconfitta credo che sarebbe la nostra morte, quindi l'ho già detto ai ragazzi, dobbiamo assolutamente essere già pronti a fare un'altra grande settimana per riuscire a fare un altro grande colpo con una squadra come quella di ieri che ha vinto a Bologna, che è stata Brescia. Adesso le notizie dal Bellunese. C'è l'azienda speciale Sedico Servizi al centro dell'indagine del NAS di Treviso svolta per conto della Procura di Belluno, che vuole vederci chiaro sulla regolarità di fabbricazione e utilizzo della partita di mascherine FFP2 acquistate la scorsa primavera per le RSA su mandato di UNEBA, l'associazione che in Veneto conta 30 strutture consorziate. Abbiamo capito, le mascherine dobbiamo comprarcele. Commentò così lo scorso 1 aprile UNEBA Veneto a margine di un incontro con il presidente Zaia e l'assessore Lanzarin. Erano i mesi caldi della pandemia caratterizzata dalla carenza di dispositivi di protezione, soprattutto mascherine FFP2 chirurgiche per il personale delle strutture per anziani e per gli ospiti. UNEBA decise di provvedere da sé raccogliendo le necessità dei 30 enti consorziati in Veneto. Tra questi l'azienda speciale Sedico Servizi, incaricata di redigere il bando per l'acquisto della fornitura. 28.000 FFP2, 25.000 mascherine chirurgiche, provenienza Cina. Una partita di quei dispositivi è finita sotto sequestro. Lo scorso dicembre il blitz dei NAS di Treviso ha notificato a UNEBA e a Sedico Servizi la necessità di verificare la regolarità della fabbricazione e l'utilizzo delle FFP2. Le notizie che abbiamo sono sicuramente poche e
anche per rispetto della magistratura, insomma, ecco, per ora stiamo alla finestra. L'obiettivo primario era quello di salvaguardare l'incolumità degli ospiti in primo luogo e degli operatori. Sono stati fatti degli acquisti, da quello che mi si dice, insomma, durante quel periodo, un acquisto collettivo su cui adesso la magistratura parrebbe abbia messo un po' il naso e stia cercando di approfondire la questione. Nel sito di UNEBA si legge che il referente del bando per l'acquisto di quella partita di mascherine provenienti dalla Cina fu la direttrice di Sedico Servizi, Daniela Piccoli, che oggi abbiamo cercato senza fortuna per conoscere i particolari e il prezzo spuntato che UNEBA scrive essere stato ragionevole. Le mascherine vennero depositate nel magazzino della Sedico Servizi e lì dovrebbero essere state intercettate dai NAS di Treviso. Il riservo degli inquirenti per ora è massimo. L'auspicio del sindaco di Sedico è che venga fatta chiarezza al più presto, anche per la serenità dell'azienda speciale che gestisce la casa di riposo di Sedico. Nella prima ondata della pandemia, quando sono state usate queste mascherine, non ci sono stati casi né tra i dipendenti né tra gli ospiti. Nella seconda ondata c'è stato un piccolissimo focolaio, ma sono stati 7 ospiti contagiati che sono guariti, insomma, quindi di fatto rispetto ad altre strutture Sedico Servizi ha avuto un impatto minore del Covid, ecco. Gianna Nannini e Francesco Gabbani sul palco per dare via ai Mondiali di Cortina 2021 in una cerimonia di apertura nella quale saranno le Dolomiti a essere le protagoniste. Il 7 febbraio sarà proposto un racconto di grande impatto che in 75 minuti ripercorrerà la storia del grande sci mondiale e saprà valorizzare l'unicità dell'Italia, del Veneto e delle Dolomiti, patrimonio UNESCO. E quindi grande attesa per Gianna Nannini, che appunto vedrà sul palco anche Francesco Gabbani, ma anche Francesco Montanari, Alfa, Andrea Casta, Jacopo Mastrangelo. Questo è l'appuntamento della cerimonia di apertura, del programma delle cerimonie di apertura per il 7 febbraio a Cortina. Poi lo dicevamo, abbiamo visto in apertura di telegiornale, la riapertura delle scuole il 1 di febbraio, lunedì prossimo, delle scuole superiori, quindi ritorno nelle aule, e sono aule nuovissime e tecnologiche, quelle predisposte nei moduli prefabbricati per i ragazzi al liceo scientifico Galilei di Belluno. Guardate. Ecco le nuove aule nei moduli prefabbricati installati nel parco del liceo scientifico Galilei di Belluno. Stamattina tutti al lavoro per completare l'allestimento degli spazi dotati di ogni comfort, compresa la cablatura per i collegamenti internet. Abbiamo la possibilità adesso di accogliere al 100% tutti gli studenti dell'istituto e quindi a partire da lunedì prossimo, si spera, tutti i ragazzi avranno la possibilità di venire a scuola in presenza. I moduli sopperiscono i limiti strutturali che il Galilei ha da sempre. Nato come breffotrofio, in passato ospitava i neonati abbandonati. Gli spazi sono sempre stati un limite per la funzione scolastica. Oggi il liceo scientifico accoglie circa 400 studenti, 130 quelli che proseguiranno gli studi nelle nuove aule. Questa soluzione dei container è una soluzione che ci permetterà a tutti i ragazzi di poter frequentare la scuola, perché era sicuramente discriminatorio che una parte di loro non potessero venire, diciamo così, in presenza. Già dall'inizio dell'anno scolastico agli studenti è stata imposta la frequenza a turno per rispettare la norma anti-Covid e sin dalla scorsa estate l'amministrazione provinciale si è impegnata per garantire pari opportunità a tutti i ragazzi. Circa 700.000 euro l'investimento per il Galilei, per l'acquisto dei nuovi moduli e per interventi di migliorie nella sede principale. Abbiamo dato la possibilità ai nostri ragazzi di poter, diciamo così, frequentare la scuola in ambienti che sono sicuri e anche confortevoli, quindi devo dire che questa soluzione è una soluzione ottimale. Da lunedì, salvo nuovi imprevisti, la scuola tornerà in presenza. Il bilancio di questi lunghi mesi con la didattica a distanza presenta luci e ombre. Certo è che 3 mesi di didattica a distanza dopo i 3 dell'anno scolastico scorso non sono il modo migliore per fare scuola. La scuola si fa in presenza. Lo ricordiamo, da lunedì per adesso al 50% di presenza, ha detto Zaia, e poi si vedrà nel corso delle prossime settimane. Mario Conte, sindaco di Treviso, ma anche Giordano Riello, l'imprenditore Giordano Riello, e poi Andrea Penzo Aiello di Veneto Imprese Unite, l'onorevole Alessandra Moretti del Partito Democratico sono gli ospiti questa sera di Ring di Ferdinando Avarino a partire dalle 21:15. Vi lascio al meteo, grazie per averci seguito, arrivederci. Bentrovati
al meteo. Bel tempo sul nostro territorio grazie alla progressiva rimonta di un promontorio di alta pressione in estensione dall'Europa verso il Mediterraneo centrale e dunque verso anche l'Italia. Vediamo la situazione nel dettaglio. Sul Veneto la giornata di martedì 26 gennaio sarà caratterizzata, come vediamo, dalla presenza del sole. Sarà asciutto e stabile ovunque, con cielo sereno un po' su tutti i settori della nostra regione, ad eccezione di innocui annuvolamenti sui settori alpini, venti sostenuti dai quadranti settentrionali. L'afflusso di aria più fredda causerà anche un generale calo delle temperature, le minime saranno sotto zero quasi ovunque, valori massimi invece tra i 4 e gli 8 gradi. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, dove lo scenario sarà del tutto simile, con un ampio soleggiamento su tutte le province. Il cielo sarà sereno o solo localmente velato. Temperature minime tra -3 e 1 grado, massime sui 6-8 gradi. Uno sguardo infine alla previsione per il Trentino Alto Adige, dove il tempo sarà decisamente stabile e soleggiato dappertutto, locali nevicate a bassa quota sui confini alpini. Temperature minime intorno ai -6 gradi, massime sui 3 gradi. Dal meteo di Antena 3 per ora è tutto, grazie per l'attenzione e arrivederci al prossimo aggiornamento.